Buonasera a chi è qua, al pubblico e anche ovviamente a chi è online. Visto che siamo in ritardo, faccio veloce le presentazioni. Questo è l'ultimo incontro della stagione autunnale degli incontri a Biblioteca Austriaca. E qui a concludere, direi davvero in bellezza questa serie che è stata molto ricca e appassionante, con un sacco di incontri. C'è il professor Andrea Landolfi dell'Università di Siena, a cui diamo il benvenuto e che siamo particolarmente felici di accogliere il professor Landolfi, che adesso, come spiego, è un grande specialista anche di letteratura austriaca. È per la prima volta qui a presentare una conferenza a Biblioteca Austriaca, per cui lo accogliamo, direi, degnamente. Insegna all'Università di Siena ed è anche, tra le varie cose, è il factotum, mi spiegava oggi, di un interessantissimo master sulla traduzione letteraria che gestisce praticamente, mi diceva, apro le porte. fa tutto. Quindi questa è anche la dimostrazione di quanta passione, di quanto amore ci mette anche per la traduzione letteraria, che è un campo che si sta sempre più sviluppando anche nelle nostre università. Del resto è studioso e traduttore di tantissimi autori, si comincia sempre da lì, a partire da Goethe, e poi si è occupato e ha tradotto Hofmannsthal, Rilke. Qui è appena uscita una raccolta di saggi intorno a Hofmannsthal, così faccio anche un po' di pubblicità, anche se non ne ha bisogno, contributi 1982-2022, quindi è tutto il coronamento di una intensa carriera e di un interesse nei confronti della figura del grande autore viennese Hugo von Hofmannsthal. Noi, per distinguerci, non l'abbiamo chiamato ovviamente a parlare di Hofmannsthal, perché sarebbe stato troppo semplice, ma di una sua grande passione che lo ha contraddistinto anche a livello internazionale. Ricordiamo anche che Andrea è molto attivo anche a livello internazionale e addirittura ha ottenuto anche la Übersetzungspremie dall'Austria, del governo austriaco. del governo austriaco, quindi a maggior ragione è a suo agio qui nell'ambiente biblioteca austriaca. Noi l'abbiamo chiamato, e sapevo che proponendogli questi temi non avrebbe potuto dire di no, Andrea, a parlare di un autore che lui, diciamo, ha contribuito anche a far conoscere al di fuori di certi confini, che è Gregor von Rezzori, di cui oggi ci parlerà. E la scelta anche di chiamare Andrea per parlare di questo autore è dovuta anche al fatto di una certa vicinanza proprio dell'Università di Udine nei confronti di quelle terre da cui Rezzori proveniva, cioè la Bucovina. C'è sempre un grande interesse anche da parte nostra nei confronti di questi luoghi che rappresentano così bene quell'intreccio di culture e tutta la storia del Novecento, di cui anche Rezzori è stato un testimone tra più interessanti. E soprattutto, come ci spiegherà Andrea, la figura di Rezzori è una figura che a noi interessa per in qualche modo rivalutare anche un punto di vista che forse è stato da parte della germanistica un po' troppo trascurato, nonostante un inizio promettente, appunto. Però è stato un po' accantonato dalla germanistica italiana e anche, direi, da quella internazionale. E soprattutto da quella tedesca, Eh. molto meno da quella americana. Ne parleremo Infatti. adesso. Direi appunto che possiamo lasciare la parola al professor Landolfi, che ci parlerà, credo, un po' in generale di chi era Gregor von Rezzori, perché è importante studiarlo, perché è importante leggerlo e forse perché è stato importante per lui tradurlo anche, tra l'altro. Buonasera a tutti, alle persone in presenza e a chi è collegato. Mando subito un saluto speciale a Beatrice Monti von Rezzori, che ci ascolta dalla casa di Donnini, che è appunto uno dei luoghi importanti
di questa mia conversazione di questa sera, perché è la casa dove Rezzori ha vissuto felicemente nell'ultimo trentennio della sua vita. Prima di cominciare voglio ringraziare gli amici che mi hanno invitato, la collega Sonia Curi, direttrice della Biblioteca Austriaca, e i colleghi e amici Elena Polledri e Simone Costagli. E ancora sempre prima di cominciare vorrei salutare un'altra persona che non c'è più, ma che in qualche modo è presente, che è Luigi Reitani. Mi sembra doveroso in questa sede, e parlando appunto idealmente nella biblioteca austriaca, ricordare il suo nome e quello che lui ha fatto. Tra l'altro ne parlerò brevemente anche a proposito di Rezzori. Allora, il titolo di questa conversazione: dalla Bucovina al Valdarno, passando per Vienna, Gregor von Rezzori tra le lingue. Il titolo rimanda a un aspetto molto, molto importante, direi proprio decisivo nella vita e nella carriera di Rezzori. Rezzori infatti è nato nel 1914 nella mitica Czernowitz, la città che sarà pochi anni dopo la città natale di Celan e di Rose Ausland. È vissuto nella prima infanzia a Czernowitz, era figlio di austriaci che alla caduta dell'impero austro-ungarico decisero di optare per la cittadinanza rumena, altrimenti avrebbero perso tutti i loro beni, e decisero di restare lì. Quindi Rezzori è nato nel 14 come suddito dell'Imperial Regia Monarchia, ma dal 1918 è diventato de iure cittadino rumeno, cittadinanza che poi, come vedremo, perderà. Dopo l'infanzia è stato mandato in un primo collegio a Kronstadt, poi in diversi internati in Austria, di torlesiana memoria, ma vissuti da lui in maniera infinitamente meno drammatica e infinitamente più ironica di quanto non sia occorso al protagonista musiliano. Poi ha vissuto a Bucarest, ancora a Vienna, poi si è trasferito a Berlino. A Vienna ha assistito, e questo è un elemento importantissimo nella sua biografia, sia nella sua biografia personale che nella sua biografia letteraria, ha assistito da testimone diretto all'ingresso di Hitler a Vienna all'indomani dell'Anschluss. Questa testimonianza ritorna sia in opere, diciamo così, di fiction, come il grande romanzo La morte del mio fratello Abele, sia anche in opere più decisamente o almeno ufficialmente autobiografiche. Perché uso questi avverbi? Perché qui si inaugura un primo problema piuttosto notevole nella storia della cosiddetta Rezzori-Forschung, e cioè il discrimine tra aspetti biografici, almeno tra virgolette, reali, e finzione romanzesca. Rezzori è uno di quegli autori che sono stati condannati, ma in parte lui si è anche autocondannato, a una sorta di sovrapposizione dell'autore con i propri personaggi, cosa che ha causato diversi problemi da un punto di vista critico.
È stato poi a Berlino, dove ha superato a Berlino e poi in Germania durante la Seconda Guerra Mondiale. Questo è un altro elemento della sua biografia che ha molto compromesso i suoi rapporti, soprattutto con la critica tedesca. Che cosa ha fatto Rezzoli? Rezzoli era appunto nel 40-41 cittadino rumeno, ovvero cittadino di un paese alleato alla Germania nazista. Egli ha giocato con notevole spregiudicatezza su questo aspetto, inoltrando, lo racconta nella sua autobiografia Mir auf der Spur, sulle mie tracce, ha fatto domanda di arruolamento nelle SS, cioè nel corpo, scusate, non nelle SS, cosa dico? Nei paracadutisti, ovvero in un corpo molto scelto. Ha fatto questa sua domanda e poi ha cominciato a errare per tutta la Germania nel periodo bellico, costantemente inseguito da un ordine di mobilitazione che non lo raggiungeva mai perché lui cambiava costantemente indirizzo. In questo modo egli ha potuto trascorrere gli anni spaventosi della guerra in Germania, quindi nella tana del lupo, ma perfettamente al sicuro, potendo ogni volta esibire la sua domanda di arruolamento che non veniva mai perfezionata. È un atteggiamento, c'è del cinismo in questo? Sì, sì, c'è sicuramente del cinismo. Va detto che Rezzori non ha mai negato questi fatti, ha sempre molto, molto coraggiosamente, molto apertamente raccontato queste cose, diversamente da altri scrittori tedeschi suoi contemporanei, e su questo torneremo. Alla fine della guerra è rimasto in Germania, nel 1945 è in Germania e ha lavorato ad Amburgo alla alla nuova radio tedesca sotto controllo alleato, e poi ha vissuto tra Monaco, Parigi, gli anni 60 ha vissuto a Roma, dove ha vissuto in prima persona anche tutti gli aspetti legati a Cinecittà, il neorealismo e un certo mondo cinematografaro che a lui piaceva. Insomma, è rimasto famosa la sua relazione anche con il mondo cinematografico francese, la sua vicinanza a Louis Malle, a Brigitte Bardot, eccetera, eccetera, con tutto un corredo anche di fatuità mondana che probabilmente non ha giovato alla sua immagine di scrittore, ma sicuramente ha giovato alla ricchezza interiore e di stimoli della sua vita. Quindi Roma negli anni 60 e poi ancora New York e Milano, e finalmente dal 1966 con la moglie conosciuta appunto negli anni 60, Beatrice Monti della Corte, nella casa di Donnini, dove ha vissuto appunto negli ultimi 30 anni della sua vita. Rezzori, ricordo, è morto nel 1998 a 84 anni. No, Va vai, tutto vai. bene? Sì, sì. E, Chiedo solo di spegnere le... Ogni tanto compare qualche telecamera, ma... sì, forse è meglio, si Sì, sì, sente sì. meglio se le Vai, telecamere sono prego. spente. E appunto ha vissuto a Donnini, vicino Firenze, in questa bella casa immersa nelle colline del Valdarno, che oggi, da dove oggi Beatrice Rezzori ci sta seguendo, casa che è diventata la sede della Santa Maddalena Foundation,
una istituzione fondata appunto dalla moglie di Rezzori all'indomani della morte dello scrittore, che ospita ogni anno scrittori da tutte le parti del mondo per soggiorni, diciamo così, creativi, e organizza soprattutto ogni anno il premio Gregor von Rezzori Città di Firenze, che è un premio letterario ormai di una certa importanza, e al quale io sono molto affezionato, perché è uno dei pochi, o almeno dei non moltissimi premi letterari che ha una sezione dedicata proprio alla traduzione. Quindi ogni anno viene anche premiata la migliore traduzione letteraria dell'anno, e come sapete, appunto, come diceva Simone Costagli, la traduzione è uno dei miei interessi. L'ultimo trentennio a Donnini, ma con continue incursioni in un'altra casa molto amata a New York, in un'altra casa molto amata in Grecia, a Lindos, oltre a infiniti viaggi. L'ultimo viaggio importante Rezzori lo ha fatto, non mi ricordo esattamente in che anno, ma direi nel 94-95, in India. Era già piuttosto malandato in salute, più che ottantenne. La cosa non gli ha impedito di fare questo viaggio come a lui piaceva viaggiare, come alla moglie piace viaggiare, cioè non da turisti, ma da viaggiatori, quindi sottoponendosi a inaudite scomodità. Io sarei morto, credo, al 15° chilometro, e invece lui, appunto, nonostante fosse già piuttosto la sua salute piuttosto compromessa, tranquillamente fece anche questo viaggio. Allora, perché vi ho fatto tutto questo elenco di città e luoghi? Ma per cominciare a delineare un orizzonte nel quale muoverci. Rezzori è vissuto in tanti posti, e da questi posti ha assunto tutto quello che poteva. Io non proietterò niente in questa conversazione, sono antico, e invece leggerò e cercherò di leggere parecchio, cioè di lasciare molto spazio a lui, più spazio a lui che non a me. A proposito della sua nascita, nella sua autobiografia, che si intitola, come vi dicevo prima, Mir auf der Spur, del 1997, tradotta nel 2007, pubblicata da Guanda, Rezzori racconta la sua nascita. E qui entriamo in un altro degli aspetti che mi preme sottolineare, e cioè il rapporto con con la tradizione, e in particolare qui il rapporto con Goethe. Gli studenti di germanistica che ci ascoltassero sapranno che l'inizio celeberrimo della autobiografia di Goethe, Dichtung und Wahrheit, inizia con le coordinate astrologiche, la straordinaria congiunzione astrale sotto la quale Goethe ritiene di essere nato. Cosa fa Rezzori? Rezzori fa qualcosa di simile, ma lo fa in un modo tutto personale e tutto sottaciuto. Le sue citazioni sono sempre sottaciute. Allora, all'inizio della sua autobiografia, lui racconta che si trovava, l'autobiografia inizia nel 46, quindi è appena finita la guerra. Rezzori si trova in Germania, è rimasto in Germania, anzi ormai è rimasto in qualche modo in trappola, perché non lo fanno più muovere, ma ottiene la possibilità di un soggiorno semi-rieducativo
in Inghilterra. Quest'idea di partire per l'Inghilterra lo appassiona moltissimo perché ha passato tutti gli anni della guerra chiuso in Germania e non vede l'ora di uscire e non sa se le autorità gli daranno il permesso. E allora cosa fa? Decide di rivolgersi a un astrologo. Ecco il richiamo alla costellazione di nascita. Vi leggo così, qua e là, da questo inizio dell'autobiografia. Lui si rivolge a questo astrologo molto famoso, il dottor Wolf, molto famoso perché era stato l'astrologo di alcuni gerarchi nazisti e poi si era prontamente riciclato anche con gli alleati. Quindi lui va da questo signore e dice: comunicai i miei dati di nascita anche a questa autorità. 13 maggio 1914 a Czernowitz, ex capitale della Bucovina, ex possedimento della corona asburgica. Nelle prime ore del mattino, aggiunsi per amor di precisione. Il dottor Wolf afferrò una specie di regolo e si mise a far calcoli. C'è qualcosa che non torna, disse. Che cosa non torna? Chiesi. Il luogo, rispose il dottor Wolf, sempre affaccendato sul suo apparecchio magico-scientifico. Lei non è nato propriamente là, ma si muove in quella direzione. Si svelava così quel che la mia fragile e nervosa madre si era sforzata di nascondere per tutta la vita, e cioè che io sono nato in un calesse in viaggio verso Czernowitz. Probabilmente ciò che mi spinse con tanto impeto nel mondo non fu solo la mia impazienza, ma anche le buche della strada provinciale, frequentata allora quasi soltanto dai carri dei contadini in occasione del mercato. Pare che io abbia cominciato a frignare prima ancora che il calesse raggiungesse l'ospedale. Il dottor Wolf fu assai soddisfatto del mio racconto. Lei sarà sempre molto in viaggio, disse. Ma così eravamo di nuovo alla superficie del problema. Da lui mi sarei aspettato qualcosa di più. Quel che mi piaceva era l'aspetto simbolico, l'impeto a venir fuori dallo spazio angusto, dall'oppressiva condizione embrionale della sardina in scatola, dalle acque primigenie alla terraferma, dall'oscurità alla luce dell'alba. Mi seduceva il rovesciamento del mito goetiano del re degli Elfi. Non la morte attende al termine del viaggio notturno, bensì la vita. Si dissipano le nebbie, fa giorno, ovunque chiarezza. Allora, che cosa ci dice questo brano? Dunque, intanto Rezzori motiva con questa immagine di fantasia. Io sono quasi certo che sia una storia inventata, questa di essere nato nel calesse che portava la madre a Czernowitz. Ma è interessante che sia inventato o sia non inventato l'idea dell'essere sempre in viaggio, dell'avere il viaggio come appunto costellazione natale. Il richiamo goetiano al tipo di autobiografia goetiana e poi di nuovo nel citare il re degli Elfi, Erlkönig, ma nel citarlo in qualche modo all'incontrario. Anche questo è tipicamente rezzoriano, cioè c'è in lui una forte componente giocosa e una forte componente che tende a, come dire, a rovesciare le carte. Quindi c'è una sostanziale irriverenza anche nei confronti dei personaggi o delle opere amati o amatissimi. Quindi il calesse è sicuramente un simbolo, ma un simbolo di che cosa? Appunto di un essere stato molto in movimento e di non avere, per questa ragione, una solida appartenenza. Ora, noi abbiamo
per tanto tempo lavorato e studiato sulla appartenenza, e in questo ci ha naturalmente aiutato, in questo come in tante altre cose, Claudio Magris, il senso della patria perduta, della perdita, il senso appunto della non appartenenza. In Rezzori questo simbolo è anche questo rivoltato come un guanto. La non appartenenza, lungi dall'essere un connotato negativo, il senso di una perdita, è al contrario il senso di una acquisizione, il senso di una grande libertà. È una grande libertà che gli ha dato, e lui ne è consapevole da subito, una cosa per lui fondamentale, e cioè la dimensione europea. Non ho detto all'inizio, ma anche perché è cosa molto, molto nota, che Rezzori ha avuto una precoce consacrazione nel nostro paese proprio grazie all'indimenticato libro di Claudio Magris, Il mito asburgico nella letteratura austriaca moderna, dove Rezzori è nominato buon ultimo come appunto ultimo esponente della cosiddetta Welt von gestern. Ed è vero, Rezzori parte da lì, parte da quel mondo. Il suo primo romanzo importante, Un Ermellino a Cernopol, che nel 1958, mi pare, vinse il premio Fontane in Germania, muove proprio da quelle premesse. Solo che poi Rezzori ha camminato moltissimo, e quindi dal mito asburgico si è aperto appunto a una dimensione che più che cosmopolita io chiamerei proprio transnazionale. Il mito asburgico è il punto di partenza, ma volendo aggiungere o comunque affastellare elementi storico-culturali, in Rezzori c'è tanto mito asburgico quanto c'è Trümmerliteratur, quanto c'è Vergangenheitsbewältigung, Shoah e così via. Cioè è un testimone del tempo che ha nei suoi romanzi e nei suoi scritti giornalistici dato enorme spazio a questi grandi temi. Il romanzo in cui tutti questi aspetti hanno trovato, diciamo così, spazio, anche se non posso dire che abbiano trovato un ordine, è il romanzo uscito nel 1976 che si intitola Der Tod meines Bruders Abel, la morte di mio fratello Abele. Questo romanzo, scritto nel 1976, rivisto nel 1983, è stato tradotto da un me stesso molto giovane nel 1989 e dal me stesso invece già a Tempatello rivista la traduzione nel 2014 in occasione del centenario. Questo romanzo è un romanzo importantissimo, è un romanzo addirittura che in America è stato salutato come un autentico capolavoro. Ricordo una recensione del premio Nobel per la pace Elie Wiesel, che nel 1980-82 fece addirittura, disse che si trattava di uno dei grandi romanzi del Novecento da mettere accanto addirittura a Musil. Io non mi spingo tanto lontano, però consiglio a tutti di leggere o almeno di provare a leggere questo romanzo oceanico di 700 pagine, perché è veramente una summa del nostro Novecento. A proposito della dimensione europea, vi leggo due pezzetti proprio da questo romanzo.
appunto sempre ovviamente in traduzione italiana. Notazione rapidissima sulla traduzione. La prima traduzione di questo romanzo, la prima traduzione italiana, è uscita appunto nel 1989, è stato il mio primo lavoro importante da traduttore e ho avuto la fortuna immensa per ogni giovane e meno giovane traduttore di poter lavorare fianco a fianco con l'autore, nel senso che una volta che la traduzione era compiuta, venne fuori la necessità di operare dei tagli per l'edizione italiana per renderla un po' meno ardua per il lettore italiano, nel senso che c'erano tutta una serie di riferimenti comprensibili in contesto tedesco, ma assolutamente non in contesto italiano. Rezzori, che era personaggio di irresistibile simpatia e anche di straordinaria bizzarria, non aveva voglia di fare questi tagli e quindi disse, beh, insomma, li faccio insieme al traduttore. Quindi mi convocò, io trascorsi l'estate, mi pare, del 1989 proprio, tutti i weekend nella casa di Donnini a rileggere con lui il manoscritto della mia traduzione. Ma attenzione, a rileggere con lui il manoscritto della mia traduzione e anche l'originale. Cioè Rezzori aveva, in questo era assolutamente straordinario e di una modernità incredibile, non aveva nessuna nostalgia autoriale. Addirittura lui era pronto di fatto a mettere completamente in discussione il grande totem, il mito del copyright, no? Il mito del visto si stampi, cioè la versione definitiva dell'autore. Per lui non c'erano versioni definitive. Siccome conosceva tante lingue, guardava con i traduttori le diverse traduzioni delle sue opere e interveniva insieme ai traduttori. Ma se interveniva, appunto, come nel mio caso, interveniva sulle mie scelte traduttorie, dicendo no, ma qui non hai capito e così, capitava che io, figuriamoci, ero in totale adorazione del personaggio e quindi dicevo sì, sì, hai ragione, hai ragione, hai ragione, però ogni tanto il traduttore si risvegliava e diceva no, un momento, qui no, qui non hai ragione, qui sei tu che non conosci abbastanza l'italiano. Lui parlava l'italiano benissimo, ma non l'aveva mai studiato approfonditamente. E allora si prendeva il testo originale e si lavorava sul testo originale. Ed è capitato più di una volta che lui abbia modificato il testo originale. Abbiamo spostato blocchi di testi, abbiamo fatto un lavoro di questo genere. Questo vi dà appunto forse un'idea di che straordinaria originalità era in quest'uomo. Dunque, a proposito della dimensione europea, vi leggo due pezzetti da La morte di mio fratello Abele. Il protagonista è uno di questi personaggi proiettivi di Rezzori, cioè il protagonista del romanzo è uno scrittore che sta scrivendo quello che vorrebbe essere il romanzo del secolo, ma lo scrive, esattamente come Rezzori nella realtà, tra continue digressioni, ogni tanto facendo così dei Seitensprung con l'industria cinematografica, accettando lavori occasionali, appunto roba cinematografica o articoli su riviste di moda, eccetera, eccetera, per guadagnare soldi. Ecco, il protagonista del romanzo è un personaggio proiettivo, anche lui deve scrivere il romanzo del secolo, ma non riesce a farlo perché la forma gli si gonfia
gli si gonfia tra le mani, si porta appresso valigie piene di carte e non riesce a dare ordine a questo romanzo in cui vuole raccontare solo e semplicemente gli ultimi 50 anni della storia europea, dal 1918 al 1968. Tutto il romanzo è una lettera monstre, una lettera immaginaria che questo protagonista, che si chiama Aristides, scrive all'agente letterario americano, ma di origine est-europea, che è venuto a Parigi a stanarlo e che gli dice: ma insomma, hai preso non so quanti anticipi per questo romanzo e non lo pubblichi mai? Raccontami un po' questo romanzo, raccontamelo in 2 frasi. Tutto il romanzo nasce da questa impossibilità. Oggi, dice Rezzori, o il suo eroe proiettivo, non è più possibile raccontare una storia in poche parole perché la realtà ci è esplosa tra le mani. Dice il protagonista: io cerco me nelle città d'Europa, dove mi sbatte la mia dubbia professione di cinematografaro, non come se queste fossero le città e i luoghi del mio passato, ma quali sono oggi. Cerco me negli aeroporti, sulle autostrade, ai distributori di benzina, negli hotel Hilton, nei supermercati, negli studi cinematografici, nei palazzi degli uffici di Madrid, Roma, Monaco, Copenaghen, Milano, Berlino Ovest, Parigi. E là, mentre vado in cerca di me, vado in cerca di una continuità europea. Ma tra i patrimoni museali di queste città e il mio io di oggi non è dato istituirla. Negli aeroporti, sulle autostrade, ai distributori di benzina, negli hotel Hilton, nei supermercati, negli studi cinematografici, nei palazzi degli uffici di quella provincia americana che è diventata l'Europa, non è affatto facile trovarmi. Io non sono mai tutto in un luogo, non nello ieri e non in questo oggi, che poi è un domani anticipato, fittizio. Ciò ha naturalmente le sue conseguenze. Diviso in 2, strappato al passato come al futuro, non ho neppure un presente come si deve. Io, egregio Mr. Brodney, sto cercando la mia identità, come direbbe lei. Io in realtà sono tanto poco tedesco quanto lei, Citizen Brodney, è americano, nonostante lei sappia chiacchierare in modo tanto anglosassone pragmatico di energia formale, volontà formale e problematica formale delle nazioni europee, e con una distanza da oltreoceano, passando con facilità da una parte all'altra del mondo. Tutti i gusti sono gusti, l'espressione è in italiano nel testo. O preferisce qualcosa di corrispondente in Yiddish? Posso servirla in entrambi i modi. Non sono soltanto un lacchè letterario per professione, sono anche un poliglotta homme à tout faire, un voltagabbana del linguaggio. Più avanti, alle domande stupite di un conoscente sulla sua straordinaria capacità linguistica, il protagonista risponde: sì, ma sa, queste sono le mie, sono le doti del perfetto portiere d'albergo, cioè sempre understatement, abbassare il tono, abbassare la tenuta. Ecco, ma come nasce questa facilità, questa apertura? Rezzori appunto passava tranquillamente nelle sue conversazioni da una lingua all'altra, stare a pranzo nella casa di Donnini, che era sempre piena di amici di tutte le nazionalità, era, io mi ricordo all'inizio per me, molto giovane traduttore, era molto stressante. Poi invece mi abituai, non c'era nessun bisogno di essere particolarmente presenti nella conversazione, soprattutto quando si era giovani. Si poteva stare a questa tavolata e ascoltare, e lui passava, a seconda degli interlocutori, passava
tranquillamente da una lingua all'altra, dall'italiano, lingua amatissima, al tedesco, che è la lingua nella quale scriveva. Il rumeno era una presenza assenza, perché non erano tante le occasioni di parlarlo, ma poi diventarono sempre di più. Tra l'altro, a un certo punto spuntò una lontana nipote, che poi è diventata una persona importantissima della sua vita, e forse è con la nipote Naila, e forse è con Beatrice Rezzori, e ci ascolta in questo momento. Passava tranquillamente da una lingua all'altra e aveva un'altra particolarità: la capacità straordinaria di mimare i dialetti, le parlate e i diversi slang. Lui spesso mi stupiva con l'uso di parole gergali italiane, che non appartenevano al mio gergo di giovane romano, ma che avevano a che fare con la provincia fiorentina, che lui appunto bazzicava perché vicina alla sua casa. Ecco, ma questa facilità, questa attitudine all'ascolto delle lingue e alla scoperta delle particolarità degli idiomi, da dove nasce? Vi ho detto che Rezzori ci ha lasciato vari testi, più o meno autobiografici, più o meno ingannevolmente autobiografici. Ci sono 2 autobiografie ufficiali, Mir auf der Spur, sulle mie tracce, e Greisengemurmel, letteralmente borbottio di un vegliardo, un libro meraviglioso scritto tutto senza segni di interpunzione. Non vi dico che cosa è stato tradurlo rispettando questo capriccio d'autore. Ma poi ha scritto nella fiction, ha disseminato nelle opere di fiction elementi autobiografici. Un'opera che mi ero portato, vabbè, non l'ho lasciata nello zaino, un'opera molto bella che vi consiglio di leggere, soprattutto a chi non osa addentrarsi appunto nelle 700 pagine assai complesse della Bele, un libro invece estremamente bello e godibile, si intitola in italiano Tracce nella neve, in tedesco, uscito nel 1989, Blumen im Schnee. Il sottotitolo del libro recita Ritratti per un'autobiografia che non scriverò mai. In questo libro Rezzori, attraverso 5 personaggi che sono stati centrali nella sua infanzia, traccia l'itinerario di una possibile autobiografia. Spesso nei 5 capitoli raccontando il medesimo episodio, ma da angolazioni diverse, e quindi proponendo verità diverse. Il primo personaggio a cui questo romanzo autobiografia è dedicato è la balia Cassandra, questo incredibile personaggio che si è preso cura, sarà vero o non sarà vero, del piccolo Rezzori nei suoi primi anni. Sarà vero o non sarà vero? Allora, il libro, secondo una modalità molto, molto di moda poi negli anni 90, anche in questo Rezzori è stato un po' un precursore, il romanzo riporta una serie di fotografie dei personaggi e dei luoghi in cui questa infanzia si è svolta. Ma curiosamente di questo primo personaggio, della balia Cassandra, non esistono fotografie. Rezzori lo spiega, lo motiva dicendo che
Sua madre, che era gelosissima di questa balia, che riteneva di averlo addirittura allattato, cosa che la madre viceversa contestava, la madre avrebbe fatto sparire tutte le foto di questa Cassandra. D'altra parte la cosa potrebbe essere spiegabile perché Cassandra, come adesso vi leggerò, era di straordinaria e inaudita bruttezza. Leggo da Blumen im Schnee, ripeto, pubblicato in Germania nel 1989 e in italiano nel 2002. Non abbiamo mai potuto accertare con sicurezza di che nazionalità fosse. L'ipotesi più probabile è che fosse Hukula, cioè una figlia di quei montanari di lingua rutena che vivono nei Carpazi settentrionali e dei quali si dice che siano i discendenti diretti dei Daci sfuggiti ai Romani nell'intrico preistorico delle loro foreste. Ma Cassandra avrebbe potuto essere anche rumena, che è come dire il prodotto di più o meno tutte le popolazioni che nei secoli oscuri della decadenza del dominio romano erano sciamate sulla nostra terra. Lei infatti parlava entrambe le lingue, il ruteno tanto quanto il rumeno, e le parlava ugualmente male, ciò che tra l'altro nella Bucovina di allora era piuttosto comune. Mescolava le due lingue e qua e là aggiungeva briciole di tutte quelle che erano in uso da noi. Il risultato era quell'assurdo linguaggio che capivo soltanto io. Voi dovete immaginare un altro tempo e un altro mondo. I bambini vivevano nelle famiglie ovviamente agiate, molto separati dal resto della famiglia, appunto vivevano molto del loro tempo con le bambinaie. Che Cassandra mi abbia nutrito con il suo latte rimane dubbio, ma che mi abbia nutrito con la sua lingua è certo. Da quando nacqui fu il suo idioma che udii su tutti gli altri e per me era naturale come l'aria che respiravo. All'inizio presi a imitarlo con tutta naturalezza e solo quando mi resi conto che mi si correggeva in continuazione, che certe mie espressioni suscitavano ilarità, che altre non venivano comprese e altre ancora mi venivano severamente proibite, capii che la lingua di Cassandra e mia doveva essere qualcosa di molto particolare, una specie di linguaggio cifrato all'interno della lingua di tutti, un linguaggio, attenzione, costituito di scarti e tutt'altro che facile da decifrare. L'elemento costitutivo di esso era un tedesco mai appreso del tutto e correttamente, le cui lacune venivano riempite con espressioni e vocaboli tratti da tutte le altre lingue che si parlavano in Bucovina. Così, ogni 2 o 3 parole ce n'era una in ruteno, rumeno, polacco, russo, armeno o yiddish, ma anche qualcuna in ungherese o in turco. Certamente Cassandra avrebbe potuto limitarsi al suo ruteno e al suo rumeno di nascita, che parlava sì in modo grossolano e fortemente dialettale, da contadina, ma in cui sapeva esprimersi con forza ed espressività. Che preferisse invece servirsi di quel faticoso idioma inventato a ogni frase, che finiva poi per corrompere anche le sue stesse lingue materne, dipendeva con tutta probabilità da una sorta di umiltà. Sottomessa, cercava di adeguarsi alla lingua dei suoi padroni e dove il tedesco le veniva a mancare, tappava i buchi con vocaboli tratti da tutti gli altri idiomi, tranne che dai suoi. Raccoglieva brandelli linguistici come un mendicante raccoglie le briciole sotto la tavola di un ricco. Al tempo dell'impero asburgico, il tedesco era stato la lingua dei signori ed era tuttora la lingua degli strati colti. Lavorare in una casa dove si parlava tedesco, poter partecipare alla vita dei signori, servendosi anche lei del tedesco, per quanto di un tedesco così corrotto e punteggiato di imprestiti da risultare spesso incomprensibile, significava per Cassandra l'accesso a un mondo e a un modo di vivere superiori. Io ero probabilmente l'unico a comprendere ogni espressione, ma gli altri di casa, anche se non coglievano tutti i nessi delle sue parole, si divertivano altrettanto.
la consideravano una specie di buffone linguistico. Sollecitati e guidati da nostro padre, sviluppammo grazie a lei una consapevolezza linguistica, una capacità quasi maligna di captare e cogliere ogni sfumatura della parola, tanto di quella parlata che di quella scritta, quale ho trovato solo tra i discepoli di Karl Kraus, la cui educazione linguistica, d'altra parte, seppure certo meno divertente della nostra, si basava anch'essa sull'attenzione agli aspetti grotteschi e agli elementi di corruzione del linguaggio. Ecco, se non è vera e ben trovata, no? Come si dice, qui c'è una spiegazione possibile e plausibile della capacità straordinaria di Rezzori non solo di muoversi tra le lingue, ma di muoversi dentro le lingue e di giocare continuamente con le lingue e nelle lingue. Il richiamo a Kraus, e credo che abbia fatto drizzare le orecchie ai colleghi germanisti, il richiamo a Kraus non è naturalmente casuale e fa parte di quel modo sempre parodistico, sempre tendenzialmente diminutivo e anche vagamente irritante che ha Rezzori di porsi nei confronti della tradizione letteraria. Rezzori è uno di quegli scrittori che si atteggiano a semicolti. Nel diario del 1943, che abbiamo fortunosamente ritrovato nella soffitta della casa di Donnini, Rezzori, 26enne, 27enne, che vive appunto nella Germania in piena guerra, spostandosi da una pensione all'altra, legge di tutto in maniera assolutamente apparentemente inconcludente, tutto quello che gli capita a tiro, da Balzac a un libro di ricette di cucina come dire, fagocita tutto questo. Ma torniamo un momento al rapporto con la tradizione e a un aspetto che mi interessa molto, che è, diciamo così, la dimensione goetheana di Gregor von Rezzori, o comunque il suo rapporto con la grande tradizione. Allora, Kraus fa parte sicuramente del suo firmamento di riferimento. D'altra parte, Rezzori è perfettamente coetaneo di Canetti. Curiosamente, ne parlavamo oggi con Simone, curiosamente lo cita pochissimo, quasi mai, mentre è evidente che lo conosce e che lo ha letto approfonditamente. Tra l'altro, appunto, nella Bele, ma non solo nella Bele, anche in Greisen Gemurmel, ci sono delle pagine meravigliose proprio sulla psicologia delle masse, che sicuramente sono debitrici a Hermann Broch, ma sicuramente non so se sono debitrici, ma sicuramente hanno tenuto presente anche Canetti, del quale però Rezzori non fa mai o quasi mai il nome. Per quanto riguarda i contemporanei, appunto vi avevo promesso all'inizio qualche piccolo pettegolezzo, e ce n'è uno molto, molto bello, molto divertente nell'autobiografia Mir auf der Spur. Racconta che negli anni 60, quando si guadagnava da vivere
più che facendo lo scrittore, facendo appunto il cinematografaro, ovvero lo sceneggiatore, ma anche l'attore all'occorrenza, e scrivendo sui rotocalchi, fu incaricato da una rivista che i più anziani qui ricordano sicuramente, credo non esista più, che si chiamava Quick. Era una rivistazza illustrata tedesca, tipo queste, che ne so, Gente oggi, insomma, queste con le fotografie dei reali, no? Queste robe qua. E fu incaricato da questa rivista di fare una intervista ai tre astri della letteratura tedesca di quegli anni, e cioè Günter Grass, Heinrich Böll e Uwe Jonsson. E Rezzori racconta in modo molto, molto divertente, ma certo tale da non farlo molto amare in Germania, come è andata questa cosa. E allora dice, Böll mi rispose subito con una lettera molto gentile, declinando l'invito. Grass e Jonsson mi risposero convocandomi in una pasticceria. Non mi ricordo dove si è svolto l'incontro, se a Berlino o a Monaco. E dice andiamo nella pasticceria, lì si sono rimpinzati a dovere a spese della rivista, e poi mi hanno duramente fatto sapere che non avevano assolutamente intenzione di rispondere, di partecipare a un'intervista che li avrebbe messi a stretto contatto con servizi e reclame di biancheria intima femminile. Sarà vero o non sarà vero? Anche qui non ha molta importanza. È importante questo aspetto che ha reso la vita a Rezzori in Germania davvero agra, è la continua volontà di demistificazione dei miti. No? Allora, Rezzori ripeteva sempre, ne sono stato anche testimone diretto, una frase di Chesterton che dice gli angeli volano, riescono a volare perché non si prendono troppo sul serio. No? Che volano perché hanno il dono della leggerezza. Ecco, questo dono della leggerezza lui riteneva che ai tedeschi mancasse completamente. E per tutta la vita lui ha cercato di sfuggire in tutti i modi al cliché appunto serio, impegnato, e così, dello scrittore tedesco. Ecco, a proposito, e ritorniamo alle particolarità linguistiche, vorrà sicuramente dire qualcosa il fatto che quando Rezzori in tedesco parla dello scrittore o degli scrittori, scrittore, in tedesco come sappiamo tutti bene, Schriftsteller, non usa mai il termine Schriftsteller, ma usa il termine Schreiber, lo scrivente. Ecco, questo tipo, questo modo, questa sfasatura linguistica, noi la ritroviamo, io posso testimoniarla molto facilmente per l'italiano, ma probabilmente si ritrova anche agevolmente nel suo inglese e nel suo francese. L'ho raccontato in un paio di articoli su di lui, quindi non vi dico una novità, ma insomma mi fece tanto ridere a una presentazione di un suo libro negli anni 80 dello scorso secolo a Roma, io ero molto giovane, e lo presentava un germanista che i più grandi di noi si ricordano, Italo Alighiero Chiusano, un germanista non accademico che scriveva per i giornali, era una firma di Repubblica.
che conosceva e amava moltissimo Rezzori, e aveva un'altra particolarità, Chiusano, che per carità rispettabilissima, era un fervente cattolico. E quindi fece questa bellissima presentazione in libreria, pieno così di gente, Rezzori fascinosissimo, sempre elegantissimo, e così, e a un certo punto venne l'immancabile domanda di Chiusano sulla fede. Disse, Rezzori, sarei tanto curioso di sapere qual è il suo rapporto con la fede. E Rezzori, serissimo, lo guardò e gli disse, ma sa, Chiusano, che le devo dire? Io purtroppo non sono credulente. Nessuno fece una piega. Tra l'altro lui aveva parlato fino a quel momento un italiano appunto fluente, sempre un po' bizzarro, ma assolutamente privo di errori. E questa sembrò una normale svista. Riflettiamoci un attimo, no? Non è un errore di pronuncia o una mancata conoscenza, è una crasi tra credente e credulone, il credulente. Ecco, lui faceva continuamente questi giochi e li faceva facendo finta ogni volta di cadere dal pero, cioè di non sapere che stava giocando, e si divertiva moltissimo quando vedeva che la gente non lo capiva e non se ne accorgeva. No? Un'altra... Prego? L'avrà preso da... ma certo, per questo, infatti, è proprio questo modo di lavorare e giocare e interpolare continuamente. No? Un altro esempio, quando lui negli ultimi anni era molto appassionato alla politica mondiale e alla politica italiana in particolare. Lui adorava l'Italia e gli italiani, adesso se c'è tempo vi leggo ancora qualche frase su questo, e seguiva molto la politica, era incantato dalle capriole della politica italiana e diceva che appunto gli ricordavano enormemente la Romania. E parlando dei politici, lui li chiamava sempre i politicanti, facendo finta anche lì di confondere tra politico e politicante. No? Era un continuo gioco su questi aspetti. Va bene. Italia, italiani. Allora, l'Italia rappresenta per Rezzori una patria del cuore. Adesso non voglio essere né sentimentale né retorico, perché lui non me lo perdonerebbe, però lui stesso ha avuto nei confronti dell'Italia e dell'italiano degli accenti di commozione quasi un po' sentimentale. Lascio giudicare a voi, se provate. Sentite cosa dice in Mir auf der Spur. Quel che amo dell'Italia sono gli italiani, meno il paesaggio. Pini e cipressi, antiche mura ricoperte di edera, ville medicee e giardini geometrici rischiano ormai di soccombere ai palazzoni e alla peste della cosiddetta architettura del geometra. I vigneti con i loro lieti vignaioli, i placidi buoi dalle ampie corna aggiogati agli aratri hanno ormai ceduto il passo alle autostrade e agli insediamenti industriali. Negli ultimi 50 anni uno dei paesi più belli del mondo è ormai divenuto uno dei più brutti, ma gli italiani non hanno ancora perduto nulla della loro gentilezza.
ahimè, è già datato quello che scrive. Temo che oggi non scriverebbe più così. Gli italiani possiedono tutte le virtù e tutti i difetti del genere umano. I difetti, evidentissimi, sono addolciti dalla grande umanità, da una tolleranza piena di comprensione, portata a considerare ogni passo falso il prodotto della generale debolezza e insufficienza umana. Il peggiore mascalzone è pur sempre un essere umano. Su tutto domina la compassione, la solidarietà, la cognizione profonda dell'imperfezione del mondo e della crudeltà dell'esistenza. Si vive tra esseri umani in Italia. Poiché li amo, gli italiani mi hanno accolto amorevolmente. Non c'è sorriso, non c'è parola gentile che non mi siano stati restituiti, non una richiesta di aiuto rimasta inascoltata. So bene che da straniero ho goduto i privilegi dell'ospitalità, ma anche adesso che straniero non sono più, mi si riserva un trattamento di riguardo. Posso permettermi le mie stravaganze, mi si lascia piena libertà. E ancora, amo gli italiani, li considero fratelli. La loro umanità incorrotta mi riporta alla fiducia ingenua dell'infanzia. Alla mia araldica personale ho aggiunto il vessillo bianco, rosso e verde, qui naturalmente è ironico. Dalla finestra della mia torre contemplo i colli del Valdarno fino al Prato Magno e sento che questa è la mia terra. Io amo l'Italia e gli italiani, l'origine italiana del mio nome fa sì che io senta nei loro confronti una parentela di sangue. Anche il mio italiano è esotico e insieme fluente e ricco. Ora, insomma, parliamo sempre di letteratura, di piacere del gioco, di piacere dell'iperbole, quindi non prenderemo troppo sul serio queste parole, no, almeno non daremo loro credito totale e soprattutto non le reciteremo con tono stentoreo e la voce di Salvini. Però ci dicono qualcosa. Appunto, per Rezzori l'italiano era la lingua del cuore, era la lingua che parlava con la moglie Beatrice ed era la lingua che amava. Vi racconto, ci avviciniamo alla fine, un piccolo episodietto, un altro di cui sono stato testimone, che anche questo la dice lunga sul suo rapporto con la lingua e le lingue e anche sulla sua ironia. Erano gli anni '80 e nel Goethe Institut di una città italiana, che non dirò qual è, si presentava un libro di Rezzori appena uscito in traduzione italiana. Quindi era presente l'allora giovane traduttore che qui vi parla, era presente Italo Alighiero Chiusano, che anche quella volta presentava lo scrittore, era presente lo scrittore, era presente il direttore del Goethe Institut ed era presente diciamo, il germanista accademico di punta dell'università di quella città. Rezzori in Italia amava parlare italiano. Io non sono mai riuscito in Italia a parlare in tedesco con Rezzori, proprio non c'era verso. Lui amava l'italiano, gli piaceva parlare italiano e parlava italiano. Quindi parlava italiano con me, parlava italiano con Italo Alighiero Chiusano e, dato curioso, ma per signorilità e dovere di ospitalità, il direttore del Goethe Institut tedesco parlava con lui in italiano. L'unico che restò inchiodato al suo perfetto tedesco da Kindermädchen fu il germanista italiano che continuava pervicacemente a partecipare alla conversazione che si svolgeva in italiano intervenendo in tedesco e ogni volta Rezzori, facendo
letteralmente scompisciare me e Italo Alighiero Chiusano, gli rispondeva in italiano, ma caricando il suo italiano di accento tedesco. E quindi gli rispondeva in italiano, ma simulando un accentaccio tedesco che assolutamente non aveva. Ecco, questo era il suo modo di giocare. Ecco, per capire quanto l'italiano sia importante, sia stato importante per lui insieme alle altre lingue, l'ultimo aneddoto, che vi prego però di non fraintendere, cioè non è una... Ricordati che sei registrato. Sì, no, ma No, non dico niente di male. No, dico che non è, appunto, non vuole essere, non prendetela, vi prego, per una captatio benevolenzie o per un sciocco desiderio di autoincensarmi. Quando io ho finito la traduzione della Bele e abbiamo cominciato questo lavoro di revisione, prima che cominciassimo il lavoro di revisione, io sono andato, allora non c'erano le diavolerie elettroniche, quindi si faceva tutto con la carta, e sono arrivato a Donnini, il primo di quella serie di fine settimana estivi trascorsi lì, e gli ho portato questo mattone, questo mamozzo di carte, e gliel'ho messo sul tavolo. Lui era molto, molto contento, ha cominciato così a scorrere qua e là, e poi ha detto questa frase per me storica, e adesso capirete perché. Ma in italiano è molto più bello. Allora, non ve lo racconto per dire indirettamente quanto sono stato bravo a tradurre. Sicuramente la traduzione della Bele è buona perché è una traduzione fortemente consonante. Sicuramente Rezzori, che appunto poteva essere ampiamente mio padre, anzi era più vecchio di 10 anni del mio padre reale, aveva nei confronti del giovane traduttore anche una sorta di benevolenza paterna, e voleva incoraggiare il giovane. Ma al di là di questi aspetti, di cui ci importa poco o nulla, è interessante che questa proprio voce dal sen fuggita attiene, secondo me, proprio a un aspetto particolare, cioè lui ehm, sentiva molto più affine l'italiano al suo modo di essere, di quanto non sentisse il tedesco. Io scrivo in tedesco, scrive in Mir auf der Spur, non solo, ma principalmente, perché è la lingua che amo e che conosco meglio, ma so che mi servo di essa come di una lingua straniera. La mia mentalità non è tedesca e io non sarò mai un autore tedesco popolare. Che Rezzori non fosse un autore tedesco è qualcosa che è nell'aria. Ho ritrovato, e mi ha commosso, la recensione, e con questo chiudo davvero, che Luigi Reitani fece sul Sole 24 Ore l'8 giugno 2014 appunto alla ripubblicazione della morte di mio fratello Abele. E allora Reitani dice delle cose molto belle, tra l'altro dice si tratta di una prova magistrale, e nel sottotitolo della recensione, ora io non so se questa sia opera di Reitani o semplicemente del redattore, è scritto: torna in libreria l'opus magnum, insomma non mi ricordo, il capolavoro del grande scrittore rumeno. Quindi non austriaco, non tedesco, il grande scrittore rumeno. E questo, insomma, appunto ci deve sicuramente far pensare. Insomma, Rezzori è scrittore che linguisticamente è uno scrittore appunto di lingua tedesca,
Di cittadinanza, in anni relativamente recenti ricevette in dono dal cancelliere Bruno Kreisky la cittadinanza austriaca, italiano per ragioni appunto di amore e di cuore, cosmopolita, transnazionale, insomma, un grande scrittore. Grazie e scusate, il tempo è stato lungo.